Ehm, io mi sa che la giocherò prima i due armi Ma dove? Boh, li sento verso destra Raga, stanno facendo le 20 bombe a parafulmine, pusciamo subito Ma sei serio? Si possono fare ancora? Eh certo, si mettono la respawn farmare per fare le 20 bombe, andiamo a parafulmine subito Ah, ma lo stanno facendo veramente allora Sì che lo stanno facendo veramente! Sono a parafulmine Ma potremmo anche io, dopo lo facciamo Andiamo subito, corriamo che non abbiamo tanto tempo Cerco 12 persone per farlo Stanno qua respawn farmando a parafulmine per fare le 20 bombe Andiamo E se ci moriamo siamo tre coglioni però È Horizon raga, è Horizon in modo anonimo mi sa È Horizon in modo anonimo penso Ora vediamo Ma sta killando tutti Eh lui ma, ma che tutti? È la quarta volta che killa Kepo Boss Guarda Kepo Boss l'ha ucciso Ok, l'ha ucciso per la quarta volta Kepo Boss Gli ha respawnati ora raga Due secondi, due secondi, due secondi, due secondi Facciamoli fare altri due killo che l'ha fatti, vai Hanno messo le fence, occhio Hanno messo veramente anche le fence per coprire il cannone Qua Mi sa che non respawni tu Più, brutto coglion Eh vabbè Mi riprendo questa e me la full Occhio raga, occhio Sono italiani? Sono italiani, non c'è No fucking way No fucking way Italiani che farmano le 20 bombe in pub No fucking way Qua 13 kill Raga Ma inseguiamolo tutta la partita, vai Frega un cazzo, vai Manca solo lei Tanto avete il segugio pandiz È andata a sinistra? Che segue le tracce del preda Non lo so È andata a sinistra? Pandiz c'è? Sì A sinistra io non la vedo È qua, è qua, è qua È qua, è qua, è qua 55 È one shot Vabbè vai si spam Coglione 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 Che schifo Pappo te pado Godo, Godo tipo tantissimo Godo tipo tantissimo Coglione Sto qui tutta la partita Sto qui tutta la partita Sto qui tutta la partita Bene Ed è così che passerò il resto della mia partita La spolla, spolla, spolla La coduria Sì vabbè le faranno alla prossima partita appunto Le faranno alla prossima partita quindi Non in questa Non Finché ci siamo noi Che ci accorgiamo dall'altra parte della mappa Che voi figli di puttana state farmando le 20 bombe E vi pusciamo E vi diamo il capo